La Verdina numero 13 con Simone Coata La Verdina numero 13 con Simone Coata che però dice grigio percorso netto per Quintago alla partenza Rachele Maierna su Liut Prando Simone Quarta e percorso netto per Quintago Rachele Maierna alla partenza per percorso puriclassivico numero 22 con Stefano Fazzini per Quintago e percorso netto